Tu cosa fai qui, bambina? Voglio divorziare. Che vuoi? Divorziare. Guarda come sei bella. Io ti do liberamente. Liberamente. In sposa. In sposa. La mia figlia onorata. La mia figlia onorata. No giù. No giù. Oggi è venuta una bambina in tribunale. Vuole divorziare. Io non so che fare. La legge non impedisce questi matrimoni. Starà bene come stava a casa tua. Hai la mia parola. Dio ti benedica. Dio ti benedica. La mia figlia.